Che colpa abbiamo noi? Che colpa abbiamo noi? Se sotto un cielo nero il mondo accende un cero, un incubo ormai invero, da cui fuggir non puoi. Che colpa abbiamo noi? Se l'odio in baraonda devasta come un'onda la pace che sprofonda dinnanzi agli occhi tuoi. Che colpa abbiamo noi? Se siamo nel periglio, nel petto un tetro artiglio, lontani da ogni appiglio, in preda agli avvoltoi. Che colpa abbiamo noi? Se il bene si disprezza, dilaga la tristezza, in funebre carezza, sepolti ormai, gli eroi.